come ogni anno, si sono formate nuove coppie a uomini e donne. E come ogni anno, la vita fuori dallo studio televisivo può rivelarsi fatale. Spesso c'è la distanza di mezzo e magari un sentimento ancora troppo flebile per superarla, sta di fatto che ora, estate 2024, non tutti i tronisti, corteggiatori, dame e cavalieri sono sopravvissuti. Poi ci sono le voci di crisi, certo. E una di queste però deve essere smentita. Con i fatti, perché a guardare le ultime mosse social dama e cavaliere si sono tutt'altro che lasciati. I due hanno lasciato uomini e donne insieme nel corso dell'ultima puntata. La loro uscita di scena aveva generato un certo sgomento tra gli spettatori e anche tra gli opinionisti, pochi credevano nella loro buona fede considerando che la loro conoscenza fosse cominciata solo qualche settimana prima. Wed, altro che lasciati, fans piazzati. È già passato un mese dalla fine del programma di Maria De Filippi e chi pensava che la storia tra Asma e Cristiano non durasse si dovrà ricredere. Vero è che non è cominciata esattamente con il piede giusto, tanti hanno messo in discussione la sincerità dei loro sentimenti, arrivando addirittura ad ipotizzare che, o si sarebbero lasciati dopo pochissimi tempo, oppure fossero già d'accordo. Poi le voci di liti e problemi in corso in questa nuova coppia. Ma solo chiacchiere, appunto. Asma e Cristiano stanno ancora insieme e sono felicemente fidanzati. In alcune recenti Instagram Stories, infatti, la coppia si è mostrata insieme ad una festa e si è anche scambiata effusioni romantiche, baci e sguardi d'intesa. Lui ha anche pubblicato sul suo profilo Instagram un video con alcuni dei momenti salienti del suo rapporto con Asma e poi foto in cui sono abbracciati, si baciano e mostrano tutto il loro sentimento. Alla vista di tutto questo amore, i fan sono rimasti spiazzati, sorpresi da tutta questa complicità che fino a poche settimane fa sembrava improbabile. Chissà cosa diranno Gianni Sperti e Tina Cipollari, che spesso hanno giudicato male questa intesa tra Asma e Cristiano.